Ombre de muri, muri de mainè, d'unde ne veni, dove le canne. Faccia di mare, capo mare va, niente che la barca dove arriva, a tua luna in cielo si leva gonna, e a notte c'ha puntata, o portiello in canna, canco pallasa, non ci resta via, ora la sonnisa, o posto suo, torna alla riva, asciutta l'osso d'Andrea, terra la fontana, tra l'acqua buia. E anda, e anda, e anda, L'uso del dialetto nella musica leggera, ma anche nel rock, rimanda a certe considerazioni che gli appassionati e i critici fanno frequentemente. Allora, noi abbiamo in Italia il napoletano, che ovviamente non è un dialetto ma è una lingua, che ha una tradizione da cui nasce e si svolge tutta la musica leggera italiana, certamente dall'Ottocento, certamente dai grandi poeti americani e dai grandi musicisti americani. C'è dietro la romanza, c'è dietro l'Ottocento romantico italiano, e quindi la canzone napoletana, che poi è alla base della costruzione della discografia italiana e dell'editoria musicale, che prima ancora non c'era, perché le canzoni vivevano sulla base delle copielle, quindi la gente le cantava perché le sentiva cantare da qualcun altro, quindi pensate che meccanismo meraviglioso, è più poetico di quello attuale. Però nasce proprio a Napoli l'industria musicale in qualche modo, con il grande Bixio e tanti altri. Ecco, allora l'uso dei dialetti, perché si parla di questo? Perché è così interessante questo versante? Perché al di là del napoletano esiste certamente il romano, il milanese, l'emiliano, però la profondità della cultura è diversa. E a ste fase due cose che dai a, cose da bere, cose da mangiare, frittù a de pigneux, gianco de portofini, cervelle de pain e d'umesino vino, lasagne da pigliare ai quattro tocchi, faccio negro dolce delle lèvres de coupe. E andare, e andare, e andare, e andare, e andare. Ma importante secondo me è esprimersi in un dialetto, perché purtroppo abbiamo una lingua, l'italiano, che non si lega molto bene con la metrica di certi generi, con il rock per esempio, quindi va aiutata in qualche modo. I dialetti aiutano questa musica, l'italiano meno, quindi viva i dialetti! Bellissimo. Vedi per caso, bravissimo.